Ciao a tutti dal salutatore, grandissima sorpresa, mi trovo qui con il grandissimo Marco Bardini Il finanzato della Befana, ciao a tutti Il Befano, ormai visto le tasse Ma che sei ringiovanito Ma che ringiovanito, noi latitanti ci facciamo, curiamo spesso il look per riuscire a sfuggire Infatti tutti hanno fatto la foto fuori dalla macchina della polizia, sono l'unico l'ha fatta dentro Dentro, l'ha depistato praticamente No, non li ho depistati, ho promesso dopo lo spettacolo che li ha giù Un saluto a tutti Ecco, direttente da Loisy Park, la Befana del Poliziotto Gonsap Esatto, la prossima volta fate l'Aquafan, questa temperatura La Befana all'Aquafan Si, all'Aquafan perché l'abbiamo fatta all'Aperto a Loisy Park Che è un bel posto ma la temperatura è un po' bassina Per noi anziani va bene perché ci mancano i giovani E' un giovanotto che può fare il vecchio, sei giovani Dentro, molto dentro No, no, pure fuori, un fischiello Grazie a tutti Ciao Allora, salutiamo tutti quanti E salutiamo tutti i due fans che ti seguono su Facebook Che sono tantissimi No, non sono i fans, sono i creditori Ti saluto tutti No, no, quelli qua non ci sono più, dai No, facciamo, vabbè Facciamo vita e non ci siete più Comunque, grazie a tutti E viva la Polizia sempre Grande Marco, ciao, buona Befana a tutti Ciao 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 Ciao